Benvenuto nell'episodio 22 del podcast Quaderno Rosso. Oggi con Chiara scopriremo la storia più antica dell'isola. Ci sono costruzioni che non servono solo a proteggere, ma a ricordare. In Sardegna esistono torri di pietra che stanno lì da più di 3000 anni. Non si sono mosse, non chiedono attenzione, sono lì e restano. Si chiamano nuraghi. Chiara ne ha visto tanti dalla macchina nei suoi viaggi durante le gite fuori città. Sono piccole sagome che fanno parte del paesaggio della Sardegna. Sono come dei guardiani silenziosi che vedi da ogni parte. Oggi la scuola ha organizzato una visita vera con una guida e possono andare finalmente alla scoperta di questa storia. Il pulmino parte da Cagliari nel pomeriggio, dopo la pausa pranzo, e si incamminano verso la strada. Il nuraghe appare lentamente tra erba bassa e cielo aperto. È più grande di quanto Chiara immaginasse, è enorme, le pietre sono enormi e sono incastrate tra di loro, una sopra l'altra, senza cemento, con una precisione che sembra impossibile. La guida accoglie il gruppo con un grande sorriso e comincia a spiegare in italiano, con voce chiara e lenta. Parla della civiltà nuragica, di torri di difesa, di villaggi attorno a questa struttura principale che sembra un castello. Chiara ascolta e cammina nel villaggio tra le torri. Sì, perché questo nuraghe ha tante torri. Chiara appoggia la mano sulla pietra, è ruvida, è calda. Infatti è una pietra vulcanica. Le sembra incredibile che qualcuno abbia messo lì queste pietre 3000 anni fa. Entrano uno alla volta all'interno del nuraghe. L'interno è fresco, quasi freddo, umido. C'è una scala stretta che è scavata dentro il muro e scende ripida. Devono fare molta attenzione, camminare lentamente e tenersi nelle pietre. Quando arrivano tutti giù, la guida inizia a spiegare. Le persone che costruivano queste torri pensavano al futuro. Ecco perché ancora oggi possiamo ammirarle in tutta la loro bellezza. E resta un mistero di come abbiano fatto a costruirle 3000 anni fa senza mezzi. Vedete, le grandi cose non si fanno in fretta. In italiano diciamo chi va piano, va sano e va lontano. Significa che per fare le cose bene non bisogna avere fretta. Gli studenti sorridono e Chiara sente che questa frase è per lei. Fuori dal nuraghe il gruppo visita i resti del villaggio, della comunità che viveva intorno, quindi le capanne, gli spazi comuni, le tracce della vita quotidiana. Chiara immagina quelle persone, quella vita tra queste pietre. Non è solo un monumento, è un luogo, una civiltà, delle persone che hanno fatto la storia di quest'isola. Una ragazza chiede: ma perché? Come ha fatto a rimanere in piedi così tanto tempo? È incredibile. E la guida risponde: perché è stato costruito bene. Prima di andare via, il gruppo si siede un momento sull'erba. Il vento muove le nuvole, le foglie, fa una musica. Il nuraghe è lì. Chiara guarda la torre, le torri e sente una calma profonda.
Oggi non ha imparato solo date, secoli, nomi, ha imparato qualcosa sulla durata delle cose. Oggi Chiara ha imparato parole che sanno di storia. Nuraghe, torre di pietra preistorica unica al mondo. Civiltà, insieme di persone, cultura e tradizioni di un popolo. Villaggio, piccolo gruppo di case. Rovine, resti di edifici antichi. Eterno, qualcosa che sembra non finire mai. E poi un proverbio importante: chi va piano va sano e va lontano. Significa che fare le cose con calma porta a risultati migliori e più duraturi. La sera Chiara, come sempre, apre il suo quaderno rosso e scrive. Forse imparare una lingua è costruire un piccolo nuraghe dentro di sé, pietra dopo pietra. E poi aggiunge: chi va piano va sano e va lontano. Chiude il quaderno e sorride. Oggi ha imparato che la lentezza non è un difetto, è una forza. La visita al nuraghe ha insegnato a Chiara che alcune cose resistono al tempo, le pietre, le tradizioni e forse anche il desiderio di capire, di imparare. Nel prossimo episodio una nuova esperienza la porterà a confrontarsi con qualcosa di completamente nuovo e diverso. E tu, ricorda, non serve correre. Le parole, come i nuraghi, si costruiscono piano piano. Un caro saluto e a presto da Carla.